Amici di Verde Nord-Est, bentrovati. Ci troviamo a Valle Vecchia, l'azienda agricola di Veneto Agricoltura. Qui c'è la sede di Intermizoo che si occupa della riproduzione degli animali. Alle mie spalle potete vedere la stalla modello climatizzata dove sono ospitati tutti i tori da riproduzione. Oggi andremo a vedere questo aspetto importantissimo, una realtà molto importante partecipata dalla Regione Veneto che esporta il seme dei tori al centro di tanti progetti importanti. Andiamo a sentire il presidente della Regione Veneto Luca Zaia e poi il direttore di Intermizoo. Questa è genetica veneta che è prima a livello mondiale, soprattutto in particolar modo con Miura, che è questo toro che oggi è la star a livello mondiale. Si consideri che questo centro di Intermizoo produce circa 1.200.000 dosi di seme che vanno in 55 paesi del mondo. E ovviamente oggi sono oggetto di allevamento, di studio, di approfondimento genetico 230 tori. Siamo arrivati a questo risultato con la dedizione. Ricordo che questo centro nasce nel 1974, l'attuale ovviamente non è quello originario, da un po' di anni sono qui presso l'azienda di Valle Vecchia, stiamo sempre parlando di proprietà della regione e penso che la determinazione, la professionalità, la voglia di fare, l'avete visto anche la modalità di allevamento di questi tori e ci porta ad essere oggi i primi a livello mondiale. Considerate, lo diceva prima il direttore, e addirittura tra i 55 paesi c'è il Giappone che ordina seme qui. Noi lavoriamo in competizione nell'Europa e nel mondo già da molti anni e in questo momento, in questo contesto abbiamo avuto la soddisfazione di vedere premiati gli obiettivi di selezione che noi avevamo anticipato e in questo momento sono arrivati dominio di tutti e i nostri tori si sono ritrovati in testa alle classifiche. Che cosa avviene qui all'interno di Intermizoo? Allora, qui nella sede di Valle Vecchia è la sede operativa dove gestiamo i tori. Noi acquistiamo circa 40 tori giovani, tori all'anno. Vengono qui dopo gli opportuni controlli test sanitari e fanno una prima produzione di seme di circa 5-6 mila dosi che è la parte di seme che serve per far nascere il primo nucleo di figlie e dopodiché facciamo passare il tempo necessario perché queste figlie entrino in produzione, arriviamo ai dati genetici definitivi, quelli che oggi consacrano Miura, Kubrick e i nostri tori in testa alle classifiche con la solidità dei dati basati sulle figlie. Allora, una valenza economica per quanto riguarda questo progetto, il progetto Caseus e poi il messaggio agli allevatori veneti ed italiani qual è, direttore? Intermizoo ha sempre avuto questa caratteristica di guardare avanti nel tempo e in questo momento qua il nostro guardare avanti si chiama Procaseus. Qual è il significato di Procaseus? Per la prima volta andiamo con la genetica oltre la stalla. Fino ad oggi il miglioramento genetico interessava la semplice gestione dell'allevamento. Con Procaseus noi andiamo a interferire sulla tutta la filiera della produzione del formaggio e quindi coinvolgiamo i trasformatori e poi anche i consumatori perché Procaseus ha delle fortissime caratteristiche anche di sostenibilità ambientale. Per il futuro quali sono gli altri progetti e gli auspici, direttore? Ma l'auspicio principale, la cosa per cui noi lavoriamo a lungo termine è il fatto di creare un sistema di allevamento assolutamente compatibile con l'ambiente, compatibile con le esigenze di sostenibilità e l'auspicio è che sia i trasformatori che i consumatori ci seguano in questa cosa e capiscano che il nostro modo di operare attuale è lontano 1000 miglia dal produrre
ma ci preoccupiamo di produzioni di qualità e soprattutto di produzioni sostenibili. Siamo qui oggi per certificare questo grande successo che ha avuto Intermezzo, che ha Veneto Agricoltura, ma che ha la Regione Veneto. Vorrei che fosse chiaro a tutti che la proprietà della regione, quindi ogni cittadino veneto, è proprietario di un'azienda che è ai vertici mondiali per la genetica delle vacche da latte. Detto tutto, un settore principale, importantissimo, e il Veneto e il cittadino veneto è proprietario di questa importantissima filiera. Direi che è una cosa che deve essere assolutamente conosciuta dai veneti e da tutta Italia, perché il fatto che ci sia un pubblico, il pubblico dietro a questa industria, ha fatto vedere che il pubblico può avere marginalità economiche, ma soprattutto può avere qualità del prodotto venduto. La certificano i principali laboratori del mondo, quindi ben venga, avanti così. E da Valle Vecchia di Brussa qui a Caorle è tutto per Intermezzo. Continuate a seguirci perché Verde Nord-Est continua.